Nasco al tuo lume naufrago, sera d'acque limpide, di serene foglie arde l'aria consolata, sradicata dai vivi, cuore provvisorio, sono limite vano. Il tuo dono tremendo di parole, Signore, sconto assiduamente, destami dai morti, ognuno ha preso la sua terra e la sua donna. Tu m'hai guardato dentro, nell'oscurità delle viscere, nessuno ha la mia disperazione nel suo cuore. Sono un uomo solo, un solo inferno.